Ancora ho l'onore di avere con noi Sergio Perla che con Trilussa riesce a fotografare e analizzare i tempi moderni. C'è il detto, l'antico detto latino in vino veritas, per stare a dire che tante volte quando siamo ubriachi siamo molto più realisti di quando siamo sobri, no? E tu c'hai questa posizione? Sì, siccome non siamo mai ubriachi abbastanza per non fare i conti con noi stessi, lui aveva scritto acqua e vino. Sì, certe sere bevo troppo e il vino me ne fa qualche d'una delle sue, benché sto solo, ma ritrovo in due, con un me stesso che mi vie vicino e muro muro mi accompagna a casa per fuggire dalla gente ficanasa. Io, se capisce, rido e me la canto, ma lui ci sforma e per di più me scoccia. Non senti che ti gira la capoccia, quando la smetterai di beve tanto? È vero, dico, ma per me è una cura contro la noia e contro la paura. Del resto tu lo sai quanto me piace, quando me sento di cattivo umore, un buon goccetto ma rillegrar core, me impie di gioia, me ridà la pace, non vedo più nessuno e in quel momento dico le cose come me la sento. E questo è il guaio, dice lui, più bevi più te monti la testa e più discori e non pensi al pericolo che corri quando spiattelli quello che non devi. Sarai sincero, sì, ma al giorno d'oggi come te reggi se non c'hai l'appoggi? Impara da zichicco, quello è un uomo che usa prudenza e si controlla in tutto. Si pensa che il compare è un farabutto, ti dice che il compare è un galantomo, in modo che il medesimo pensiero gli nasce bianco e gli viene fuori nero. Tu invece, quando bevi con l'amichi, svaghi, ti butti a pesce, non fai caso, se ce ne qualche d'uno un po' da naso, pronta a pesare le bugere che dichi, e magari ti approva e sotto sotto piglia l'appunti e soffia sul pancotto. Stasera, a cena, hai detto quella favola del pidocchio e la piattola in pensione, ma te pare una bella educazione denominaste bestie propria tavola, senza ne manconocchio di riguardo per gli amichi che magnano. È un azzardo, con tutto che c'è sotto una morale, la porcheria rimane porcheria, e se qualcuno della compagnia si sente un po' pidocchio, resta male. Con la piattola è peggio, quanta gente vive sul pelo e non sappiamo niente. Le verità sono belle, si capisce, ma pure a quelle ci vorrebbe un freno. Ah, se nel mondo si parlasse meno, quante cose annerebbero più lisce, che il Padre Eterno te la manni buona dagli discorsi fatti alla Carlona. È a malapena il vino che c'è un testa sfuma nell'aria, e ma ritrovo solo, capisco dave è torto. E mi consolo che in un'epoca nera come questa si trova ancora qualche buon cristiano che si topeccasca, mi dà una mano.